Fronte comune tra parlamentari, presidenti di regione, assessori, consiglieri regionali. Il Sud deve fare muro contro il CETA, accordo scelerato tra Europa e Canada che tutela quattro oli di oliva DOP veneti, temodolosamente dimenticando l'olio DOP della terra di Bari. E quanto in una nota denuncia il consigliere regionale pugliese Gianni Stea, chiamando in causa direttamente il presidente Michele Emiliano e l'assessore Leo Di Gioia. A pochi giorni dal discorso tutto centrato sulle future politiche per il Sud, con il quale il premier Paolo Gentiloni ha inaugurato sabato scorso la Fiera del Levante, possiamo dire di aver visto, giusto, parole al vento, parole di circostanza. Ed ecco immediata l'ennesima tegola che va a penalizzare il nostro olio di oliva, uno dei migliori prodotti a livello mondiale per proprietà organolettiche. L'ennesimo scelerato accordo commerciale che fa temere l'esistenza di un vero e proprio disegno ai danni della nostra economia agroalimentare, già piegata dalla colata di olio di oliva proveniente dalla Tunisia. L'ennesima beffa che si aggiunge al danno per gli olivicoltori. A questo punto credo necessaria e legittima un'azione congiunta che vede in prima fila la regione Puglia. Ricordo che il settore, in particolare nel Salento, deve già fare i conti con la gravissima infestazione del batterio della xylella fastidiosa e con le conseguenze di un'azione di contrasto al momento inesistente.